La bottega fiorentina. Nella fase finale della sua attività, Giotto si divide tra prestigiosi incarichi per la corte di Napoli e quella di Milano e gli impegni di capomastro dell'Opera del Duomo di Firenze. Al suo fianco lavorava un'efficiente bottega, con l'aiuto della quale Giotto portò a termine incarichi di grande impegno. Come due politici oggi conservati a Bologna, oltre a quelli per la Cappella Baroncelli in Santa Croce e per la Cappella del Bargello a Firenze. Dopo Giotto, molti dei suoi collaboratori parteciparono alla decorazione delle cappelle della chiesa di Santa Croce, dove il maestro aveva affrescato le cappelle Bardi e Peruzzi. Accanto a Maso di Banco, il pittore di pistoletto osservanza giottesca, si ricordano Taddeo Gaddi e il figlio Agnolo, Bernardo Daddi e Giovanni da Milano. A capo di una fiorente bottega. Dopo Padova, Giotto tornò a Firenze, dove istituì una grande bottega e da dove si allontanò solo per brevi periodi, richiamato prima a Roma, poi a Rimini, quindi ad Assisi, Padova, Napoli e Milano. Risale al 1310 la Messa d'Ognissanti, così chiamata dalla chiesa all'interno della quale la pala era in origine collocata. Giotto pone al centro della composizione un trono gotico a edicola, la cui punta appare leggermente eccentrica rispetto a quella della tavola pentagonale, così da evitare l'effetto di rigida fissità. La stessa Madonna, del resto, siede all'interno dello spazio sacro per lei predisposto con un leggero scarto verso sinistra, torcendo leggermente il busto sul fianco destro, in un movimento rotatorio che si conclude dalla parte opposta, nel bambino benedicente. Le vesti, adagiandosi sui corpi e assecondandone i volumi, sottolineano la monumentalità del corpo del gruppo centrale. Qui lo sguardo assorto nei volti sfumati dal chiaroscuro conferisce un nuovo senso di sacralità. Gli angeli e i santi che si assiepano intorno al trono, simile a una corte sacra, appaiono quasi schiacciati dalla rigorosa costruzione architettonica, le cui esili strutture arricchite da intarsi policromi sembrano sfondare la parete dorata dello sfondo e avanzare oltre la cornice della tavola. Nonostante le dimensioni ancora legate ai canoni di una proporzione gerarchica di tipo medievale e il fondo dorato astratto, la rappresentazione di queste figure che si dispongono su piani scalati o si intravedono con giochi di scorcio attraverso le architetture determina effetti di realismo. Nel secondo decennio del Trecento Giotto partecipò alla decorazione della Cappella della Maddalena nella chiesa inferiore di Assisi, ma per il sopraggiungere di nuovi incalzanti impegni si limita all'esecuzione delle affresche della volta, lasciando agli aiuti le altre parti, per le quali si limita a fornire i disegni. Siamo quasi in dirittura del primo volumetto. Approfondimento: l'artista medievale e il suo lavoro. La distinzione tra il Medioevo. La distinzione che il Medioevo compie tra attività manuali e intellettuali relega la figura dell'artista al ruolo di mero esecutore. Nella realtà questi era spesso anche l'ideatore dell'opera d'arte, ma la componente intellettuale del suo lavoro inizia a essere considerata solo nella seconda metà del XIII secolo. Inizialmente l'artista non compie un lavoro autonomo, ma dipende dagli incarichi affidatigli dai conventi o dal capitolo vescovile.
Svolge quindi un'attività itinerante che lo conduce di volta in volta presso i più importanti cantieri del tempo. Beh, sto pazzo penso che lo possiamo anche saltare. Se no qui viene fuori una catena di Sant'Antonio. Giotto e i giotteschi in Santa Croce. Delle 4 cappelle che, come sappiamo dalle fonti, Giotto affrescò in Santa Croce tra il 1315 e il 1325, rimangono oggi solo la cappella Peruzzi, con storie di San Giovanni Battista e San Giovanni Evangelista, e la cappella Bardi, con episodi della vita di San Francesco. In questi affreschi il pittore approfondisce e conclude la sua ricerca pittorica, semplificando gli sfondi architettonici nella cappella Bardi, dove la figura umana diviene protagonista dell'immagine e definisce lo spazio, oppure adattandoli con grande sicurezza all'ambiente che decorano. Le anguse dimensioni della cappella Peruzzi, che impedivano all'osservatore una visione frontale d'insieme, inducono Giotto ad esporre in tralice le architetture, privilegiando una lettura da limitare della cappella stessa e a nascondere dietro le cornici superiori la sommità degli edifici, al fine di dilatare illusionisticamente i riquadri in altezza. Mentre gli interessi di Giotto si volgono sempre più verso l'architettura, guadagnandone l'incarico dell'opera del Duomo per il campanile, il suo linguaggio pittorico esercita una forte influenza nel panorama fiorentino. Nella sua bottega lavorano artisti che anche dopo la sua morte ne continuano un indirizzo figurativo. Ognuno secondo il proprio temperamento. La fortuna di questi indirizzi pittorici viene testimoniata dalla decorazione della chiesa francescana di Santa Croce, dove Giotto aveva lasciato i suoi ultimi capolavori e dove lavorarono i suoi allievi seguaci per conto della ricca borghesia fiorentina. Bernardo Daddi nella cappella Pulci. Intorno al 1330, sulle pareti della cappella Pulci, Bernardo Daddi affrescò le scene del martirio di San Lorenzo e di Santo Stefano, l'una di rimpetto all'altra. Diretto discepolo di Giotto, a questo si avvicina per il risalto delle forme e del modellato, ottenuto mediante l'uso del chiaroscuro, ma Daddi allunga le figure fino a quasi a renderle bidimensionali e imprime loro gesti scattanti e improvvisi, disponendone le membra secondo complicate torsioni. Lontano dal maestro appare anche il suo modo di narrare, che si disperde nei particolari per catturare l'attenzione dell'osservatore. Nel martirio di San Lorenzo, ad esempio, viene dedicato ampio spazio alla faccendarsi intorno alla graticola dei carnefici, che portano il carbone o alimentano la fiamma con un soffietto. I volti si fanno crucciati e fortemente ombrati, mentre per il resto dominano colori tenerissimi e leggiadri, che ruotano intorno alla tonalità sgargianti del giallo, del rosa, del verde e del bianco. Questa tavolozza concorre all'aspetto prezioso degli sfondi architettonici, che assumono proporzioni allungate e si rivestano di minute decorazioni, ma sembrano incapaci di definire uno spazio abitabile. Taddeo Gaddi nella cappella Baronciati. Il grandioso ciclo di affreschi dipinto da Taddeo tra il 1328 e il 1330 circa contiene episodi della vita della Vergine, inquadrati da elaborate colonnine tortili
al di sopra di uno zoccolo dove appaiono dipinte, con fine illusionistico, nicchie contenenti oggetti liturgici. Anche Taddeo Gaddi recupera il linguaggio di Giotto, ma ne forza i risultati così da contravvenire alla rigorosa misura che sempre contraddistinse il maestro. Le architetture, ad esempio, perdono l'originaria essenzialità per arricchirsi di innumerevoli particolari decorativi e complicarsi in arditissimi scorci prospettici o visioni fortemente scorciate. Gli edifici rappresentati non appaiono più funzionali. Alla narrazione, destinate a delimitare lo spazio entro il quale si inseriscono i personaggi, ma si trasformano in episodi a sé stanti, che perdono di consistenza nell'eccessivo slancio verticalistico. Anche le figure si allungano e perdono la solida volumetria giottesca, affollandosi all'interno di composizioni dove la narrazione si sbriciola in innumerevoli episodi che spesso hanno carattere aneddotico. Un certo pregio presentano alcuni notturni. Nell'annuncio ai pastori la luce dell'angelo riesce a rompere le tenebre proiettando un riverbero abbagliante sulla roccia. Mentre nel viaggio dei magi è la luce di una stella che guida i re venuti dall'Oriente.